Io vi sento, purtroppo non sono lì con voi, avrei voluto esserci, ma purtroppo un trauma, un ginocchio mi ha costretto ad andare in ospedale anziché a Roma, ma è come se fossi lì, come se fossi su quel palco insieme a tutti voi, è come se vi vedessi in questo momento, è come se vi dirò, lo dicessi a ognuno di voi. Quando si parla delle leggi, mi permetto di dire delle leggi razziali nei confronti dei clandestini, le impronte da prendere dai bambini, tutti quanti noi dovremmo in piazza, come abbiamo già fatto una volta, metterci lì in fila a farci prendere le impronte, perché dobbiamo essere liberi, perché vogliamo essere liberi e vogliamo garantire la libertà di tutti. E in effetti, vedete, la cosa che più io credo in questo momento ci fa riflettere, ci fa male, è questo proporre argomenti come se fossero assolutamente irrinunciabili e indispensabili per la vita del Paese. Oggi guardavo il telegiornale, diminuiscono i consumi, aumentano gli sfratti, aumentano i prezzi, le famiglie non ce la fanno più, gli stipendi non hanno più il loro potere d'acquisto. Bene, da parte del governo, di chi dovrebbe provvedere a tutto questo, si ritiene prioritario che le più alte cariche dello Stato siano immuni dai processi, siano immuni dalle indagini, immuni dai provvedimenti giudiziari. Io non credo che gli italiani non riescano a dormire la notte perché le più alte cariche dello Stato non sono protette, perché le più alte cariche dello Stato non sono immuni. Credo che abbiano altri problemi. E allora si ha la sensazione netta, chiara, che si voglia nascondere qualcos'altro, che si voglia parlare di questo per nascondere i problemi veri del Paese, ma soprattutto che con questi discorsi proposti come problemi di sicurezza, ma sicurezza di chi? Sicurezza del capo del governo, sicurezza del capo del Presidente della Camera, del Presidente del Senato, si voglia nascondere quello che veramente è. Io credo che i cittadini, che problema di sicurezza hanno, che problema hanno rispetto alla protezione, all'immunità, diciamo così, delle cariche dello Stato, che siano immuni da atti illegittimi, che le cariche più alte dello Stato rispondano veramente ai cittadini e alle cittadine, rispondano al popolo italiano dei loro gesti e dei loro atti, delle loro scelte, e ne rispondano più degli altri cittadini, perché sono chiamati a rappresentarci e perché sono chiamati a tutelare la nostra vita e il governo del nostro Paese.